Allora, siamo qui a Messina, vicino alla stazione dei traghetti, con Max Di Dio di Niscemi, e ci parlerà del MUOS e di queste antenne che sono state installate dagli americani in contrada Ulmo. Sì, parliamo in questo caso delle 46 antenne NRTF che servono proprio per controllare il Mediterraneo, con delle onde che attraversano praticamente anche la terra fino a proseguire proprio sul livello del mare. Intanto dobbiamo dire che hanno più o meno la stessa, in proporzioni diverse sicuramente, ma hanno più o meno la stessa pericolosità di un forno a microonde, solo che con proporzioni nettamente diverse. Quindi intanto diciamo che il forno a microonde è una cosa che fa male, che anche passandoci davanti per più tempo si rischia comunque sia di subirne l'inquinamento. Ne subiscono molto maggiore quelli che lo usano per riscaldare i cibi, però non rende proprio la pericolosità delle 46 antenne in questione, perché noi dobbiamo considerare che le 46 antenne occupano un 55 ettari di bosco, quindi di superficie, di ex bosco, quindi solo di superficie, quindi è un forno a microonde grandissimo. Queste onde elettromagnetiche producono un cono, proprio un cono elettromagnetico a banda stretta, solitamente vengono usate e alla massima potenza, proprio per captare anche qualsivoglia segnale di qualsiasi nave, anche se si trova presso le coste del continente africano. Dove si trova? Allora, questa è Niscemi e a nord precisamente c'è il bosco di contrada Ulmo, che poi prosegue per Pisciotto, così via, tutte le contrade dove c'è questa bellissima macchia di Sughereta. A che distanza siamo da Gela? Siamo circa in linea d'aria a una distanza di 17-20 km al massimo in linea d'aria, mentre il bosco proprio si trova a nord, ecco qua. Insomma, per anche definire uno studio epidemiologico, perché ricordiamo questo inquinamento produce soprattutto malattie ai genitali a livello infantile, produce noduli alla tiroide, ai seni, tumori al cervello e quant'altro di brutto, insomma, ci sia, o meglio ancora per definire proprio ai bambini, leucemie infantili fulminanti. Quindi è molto grave. Per capire, proprio per poter effettuare uno studio epidemiologico, c'è bisogno di capire proprio il cono, diciamo così, elettromagnetico, che dove è diretto, dove è direzionato. Disegniamolo sulla mappa, vediamo approssimativamente. A tutt'oggi ancora non si sa, perché questo cono magnetico che produce ogni singola antenna di queste 46 antenne è coperto dal segreto militare, sia dal nostro Stato quindi, che anche da quello degli USA, ma principalmente di quello degli USA, perché ricordiamo che in questi 172 ettari di macchia distrutta dai signori USA, praticamente, è territorio USA, proprio territorio USA, quindi è un altro territorio, dove all'interno vigono chiaramente le leggi USA. Di conseguenza non si è potuto mai fare uno studio per approfondire meglio la direzione del cono elettromagnetico che emana ogni singola antenna, e quindi sarebbe necessario proprio effettuarlo. Il massimo, io penso che sarebbe, in base a quello che ho sentito da luminari molto più esperti di me, sarebbe spegnere tutte le 46 antenne, accenderla una per volta e possibilmente metterla alla massima potenza e a banda stretta, con possibilmente un nostro interlocutore all'interno della base che si accerti di questa, insomma, dinamica, e altri due all'esterno della base per misurare proprio e rilevare il cono elettromagnetico. Quindi è questo procedimento, attuarlo per tutte le 46 antenne. Ho concluso. Va bene, grazie Max. Grazie a voi.